Fratelli Maroli della Scorpion Dance arrivano da Alessandria, in passato hanno vinto numerosi titoli nazionali ed internazionali. In FIDA, la Federazione Italiana delle Danze Sportive, hanno partecipato alla Coppa del Mondo tenutasi in Firenze alla Danza in Fiera. Da qualche tempo hanno deciso di lasciare da parte le gare per dedicarsi al mondo dello spettacolo vero e proprio, quello dello show e della rappresentazione rivolte ad un pubblico amante dello spettacolo. Alex e Loris ci presentano uno show intitolato Sonido dei Tambori. Oh, Señor.